Ah, ma guarda chi si vede! Sorellina, ti prego, ritorna ad essere nella nostra vita. Mai, dopo tutto quello che mi hai fatto in passato. Perché dovrei ritornare nella tua famiglia? Perché ti abbiamo perdonato ora. Abbiamo perdonato tutti i mali che ci hai fatto in passato. E ora voglio che tu, sorellina, ritorna nella nostra famiglia. Per favore, fallo per noi. Mai! Ah, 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 ah! E ora vedrai di che cosa sono capace. Magia delle stelle! Ah, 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 ah! Ah, ah, ah! Ah, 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 ah! Ah, ah, ah! Sì, molto bene! Ah, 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 ah! Ah, ah! E ora che voi avete fatto male a me, io farò male a voi! Potere del sole! Ah! Wow, è forte! Beh, tu hai il potere del sole e delle stelle, vero? Ma anche io so fare dei trucchi. Magia dell'amicizia. Che cosa sta facendo? No, non può essere che sta per fare quello. Mi dispiace, ma sono costretta a farlo. No, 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 e poi no, non può essere. Mi dispiace, ma sono costretta a farlo. No! No! Mi dispiace, ma sono costretta a farti questo. Non può essere vero. Io... Io mi vendicherò e molto presto. Io vendicherò tutto quello che hai fatto a me in passato. No, perché tu sei sotto l'effetto di una potente magia negativa. E questo non posso permetterlo. Permette. Tu sei nostra sorella e io faccio il bene per il bene che ogni sorella fa. Quindi mi dispiace. No, non può essere vero. No! Io non voglio essere buona! Ti stai indebolendo. Finiscila! Magia dell'amicizia! No! No! Ma cos'è successo? Aspetta! Sorellina! Maria! Va tutto bene? Magia! Cura la mia cara sorellina! Cosa? Vieni qui che ti do una mano. Grazie. Ma che cosa è successo? Sembra... Che era... Eri diventata cattiva. Come? Ero diventata cattiva? Sì... Sì, lo so che è strano. Ma eri diventata cattiva perché eri sotto... Perché tu eri sotto l'effetto della magia negativa. Io ho fatto tutto questo. Sì... Ma ora non ti deve più preoccupare. Ti ho spezzato l'ingandesimo. E ora sei diventata normale. Grazie. Grazie di essere la mia sorella. Ehi, hai sentito quando io ti avevo detto quella cosa? Sì, mi ricordo. Non ci giuro neanche la faccia. Già, infatti. Che faccia che hai fatto. Oh mio Dio. Già, infatti. Ti amo, sorella. Anch'io. Grazie. Grazie. Grazie.